L'Uccellino dell'acomare L'Uccellino dell'acomare L'Uccellino dell'acomare L'Uccellino dell'acomare Domenico L'Uccellino di Agostino, l'Uccellino della comare. L'Uccellino di Agostino, l'Uccellino della comare. L'Uccellino di Agostino, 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 l'Uccellino di Agostino. C'è il procendino che ti invenzione! E' il procendino di un gioco di carne! Bravo Pasquale! Allo spizio! Ma qui! E' il procendino di un gioco di carne! E' il procendino di un gioco di carne! Non devi fare! Non devi fare! Non devi fare fine! L'ascalmaggio di carne! Marina! Marina! Buon appetito! La bocca al Paolo! La bocca al Paolo! l'uccellino mi giugno ma si è pisto di sementù di moda di uccellino uccellino invecchiato di brutto uccellino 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 No, no, no. Eh, se la facciamo una... Cino! Cino! C'è un uccelino dell'alto? È la pancia. È la pancia. C'è un uccelino dell'alto? Cino! Eh! Ahahahahahahahah! Ahahahahahah! Non c'è un uccelino dell'alto mai. Elia! Agastoni! Il mio signorivo! Il mio signorivo! Il mio signorivo! Il mio signorivo! l'uccello di Pasquale voleva volare l'uccellino dell'acomare e speriamo che non me la preghiate dove se ne chiamo e stizziamo e manziamo, sorgiamo, baciamo grande sia l'uccellino di Mattia era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare e da fatto le ragnatele l'uccellino di Rapaere era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare e da fatto le ragnatele e questo è il tuo autistico l'uccellino di Rapaere l'uccellino di Liberato era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare gli è caduto nel gabinetto l'uccellino di Roberto era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare ora è vecchio e più non è sveglio l'uccellino del signor Leglio era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare sempre pronto a pagare pegno l'uccellino in pensione di Egno era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare sembra il pendolo di un campanellino l'uccellino dell'acomare l'uccellino di Marino era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare recitiamo un'omelia per l'uccello caduto di Elia era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare uno solo e sempre vivo l'uccellino del signor Ivo era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare oramai non lo vuole più nessuno l'uccellino peccato di Bruno non è così l'ho sbagliato io oramai non lo vuole più oramai non lo vuole nessuno l'uccellino rassegnato di Bruno era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare oramai non va più a gonfievele l'uccellino di Daniele era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare pensa sempre solo al ballo l'uccellino suonato di Carlo era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare gliel'hanno tagliato fino fino l'uccellino di Agostino era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare oramai morto nel suo lettino l'uccellino finito di Gino era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare prenotiamo un posto all'ospizio per l'uccello invecchiato di Maurizio era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare la prima notte di matrimonio si è ammosciato l'uccello di Antonio era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare è il momento del funerale dell'uccello di Pasquale era lì che voleva volare l'uccellino dell'acomare finisce un penale